3 tigri contro 3 tigri, 3 tigri contro 3 tigri Ascoltalo se vuoi Non ce la facciamo Pensate, in questo museo si trovano 350 Troviamo il più bello Facciamo la storia Nell'antichità veniva chiamata urbe Non mi ricordo quello che... State sintonizzati Perché c'è il sole contro Un po' di qua L'antico nome... No, tu vieni me 2, vai L'antico nome Mons Feretrius è tradizionalmente legato ad un insegnamento... Però non ci bisogna Dal punto più a... Scusate mi faccio... Vieni Altra piazza di considerevole valore Piazza Ventura Facciamo un attimo Cioè guarda, notte oro noi stiamo a ripescare Signori Signori, abbiate pietà di noi Siamo a Fricantò Fricantò, sapete che significa Fricantò? Fricantò... No, lo sa, Elisa non lo sa Ma ripalla perché me la puoi preparare La gelosia è in delirio Vabbè, basta Allora Basta così Fricantò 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 Fricantò